indietro se sarà ancora qualcuno dentro si qualcosa penso penso che qualcosa ci sia dentro hai visto quella dell'alchina? è tutto da vedere si quella è bella che bestia se le prendo una boiler guarda vai avanti se la fai guarda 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 ora le parti eeeh Vai, vai di là, vai di là Vai, avanti Molla indietro un po', molla Molla indietro un po' Digli andare indietro un pelo Dai, non va bene Non va bene Ok, prendo dentro nell'asta lì, prendo dentro, devi abbassare Dice che non torna indietro Ci ho fatto la bottiglia Ah, il spessore Occe che va dentro a fare il bagno, occe C'ha lui, c'ha lui i cosi Ah, c'è l'allegno Aspetta la giri, c'è l'allegno Ah, c'è l'allegno Basta Brava, vediamo un po' C'è l'allegno C'è l'allegno No, contale Contale che dobbiamo farlo meglio Il peso C'è l'allegno C'è l'allegno Ma avanti, ma avanti Ma ciao, c'è l'allegno Ah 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 No, no Mi dai gli occhiate Mi bagno, dici? C'è l'allegno E ci sono buone probabilità Oh E' l'allegno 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 Eh uh 우리가 Aspettano le trovate così Sì, ah! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.